Gio! Ehi Ste, stavo camminando e un tizio mi ha tagliato la strada. Gli ho suonato e lui mi ha detto cornuto. Tu che avresti fatto? Gio, io gli avrei risposto con un proverbio, perché i proverbi sono figli di un latino volgare, ma non sbagliano mai. Ma in che senso? Ora te lo spiego. Secondo Giuseppe Pitrè, la Sicilia è la regione con il maggior numero di proverbi in Italia e siccome i proverbi non sbagliano mai, noi per non sbagliare parliamo con i proverbi. Ve lo dimostro in maniera veloce e non mi dilungo perché come dice il proverbio, più lunga la pensata e più grossa la minchiata. Dice ma è volgare. No, è latino. Con i proverbi ci siamo cresciuti e la nostra pigrizia adolescenziale è sempre stata accompagnata da una sicilianitudine che faceva da contorno ai conflitti con la madre. Insomma, ne scialleavamo. Quando mangiavo un panino mia madre mi diceva sempre raccogli le briciole. Io che mangiavo pane e l'agnosia dicevo mamma, come dice il proverbio, come mancia fa muddiche. Sì, ma poi pulisco io. Mamma, come dice il proverbio, arancia arance, arrico su quei si chiance. Una volta le chiesi il pane e mi disse ma raccogli le briciole perché non sono la cameriera. Ho detto mamma, come dice il proverbio, aiutati che Dio ti aiuta. Al che mia madre mi diede uno schiaffo che mi fece saltare un dente che già si muoveva. Ho detto mamma ma che fai? Mi hai fatto cadere un dente. E lei, come dice il proverbio, il Signore dà il pane a chi non ha i denti. I proverbi ci accompagnano nella vita di tutti i giorni. Quest'estate a Mondello un milanese chiede scusi, posso avere un piatto di polpo bollito? Certo. Quanto pago? Ma tu non sei siciliano, di dove sei? Guarda, sono di Milano. Ah, ecco perché tu vuoi pagare ancora prima di mangiare. Qua non si usa, cosa ti faccio vedere? Totò, dopo che tu hai mangiato il polpo perché non me l'hai pagato? Perché io prima me lo mangio, se mi piace, domani te lo pago. Perché come dice il proverbio, chi paga prima mangia pesce fatose. I proverbi non sbagliano mai e noi per non sbagliare parliamo con i proverbi. Un siciliano quando deve pagare non dice mai quanto pago, dice amone. Quant'è un danno? Perché per noi pagare è un danno, tipo incidente automobilistico, infatti la frase che senti dopo è oh, sento un botto. E quando siamo con le spalle al muro, costretti che dobbiamo pagare, ce ne usciamo con una frase mistica che tira in ballo pure il divino e diciamo vabbè, o Signore tu paga. Insomma, i proverbi non sbagliano mai e neanche noi quando li usiamo. Ho sentito un mezzo truffaldino dire a un suo vicino la vuoi venduta la mia macchina, 300.000 km ma ancora ci puoi camminare 10 anni. D'altronde ti faccio fare un affare perché tu sei un mio vicino e come dice il proverbio, è vicinato, è parentela. E l'altro, no grazie, te la puoi tenere perché c'è un altro proverbio che dice tra amici e parenti, un ci accattare un ci vendere. Niente. Ora io potrei continuare a raccontare storie e proverbi, ma siccome i proverbi non sbagliano mai, come dice il proverbio, per oggi agnello e sugo e finivo battio. Ste, la prossima volta che qualcuno mi taglia la strada, devo rispondere con un proverbio? No, Gio, la prossima volta scendi dalla macchina, prendi un chiodo e gli scrivi sul cofano cornuto a bordo. Ma perché il siciliano deriva da un latino volgare? No, perché come dice il proverbio, per un cornuto e mezzo.